Non sono a Bologna, siamo in Transilvania. Sembra una versione vecchia di te, l'onnivoro. In primo luogo, secondo me, che se la fai bene è sexy. Se voi pensate che ogni volta che mangiate dovete limonare con qualcuno, perché non mangiano la cipolla? Perché comunque sei vegano e sei pure struzzo, no? Allora, l'Ironman 70.3. La dieta plant-based. No, impossible. Ciao. Oggi tocco un argomento che penso farà avere molti dubbi a molti di voi e quindi vi invito a lasciare commenti, a fare domande, io vi risponderò con moltissimo piacere. Guardate, fino alla fine del video troverete degli ottimi consigli da parte di uno chef, la mia personalissima ricetta del porridge che ogni mattina mi dà l'energia per iniziare la giornata. Inizio da qui, la dieta plant-based. Cosa significa? Che tutto quello che mangio è a base di piante o derivati. Niente carne, niente pesce, niente latticini, niente uova. E quindi cosa mangio, vi chiederete? No, non mangio soltanto foglie d'erba, ma ad esempio mangio tutti i legumi, cereali, orzo, farro, grano, verdure coloratissime e saporite, frutta fresca, frutta secca, eccetera, eccetera, eccetera. Preferisco definire la mia dieta plant-based perché la parola vegano mi sa di setta. E poi la definizione di dieta a base di piante mi sembra più esplicita. Non voglio mettermi a fare questioni estetiche, ambientali, filosofiche in questa sede, molto rapidamente. Preferisco mangiare così per tantissime ragioni che vanno dalla sostenibilità all'affetto per gli animali e a questioni di salute. Quando ho parlato di questa mia sfida dell'Ironman, visto l'incidente in moto, visto la condropatia grave con annesso problema di peso, ho spiegato tutto nel primo episodio, se non l'avete visto guardatelo, e della mia scelta alimentare, molti mi hanno detto che ero matto, altri mi hanno detto che era impossibile. Dove le prendi le proteine? Mi dicevano. Come è già successo a tanti altri nella mia stessa posizione. Voglio citare Iron Mind. To run an Ironman in 90 days on a 100% plant-based diet. Come on, Charles. No, impossible. Oppure Rich Roll, ce ne sono tanti altri. Ma la dieta plant-based è un'alimentazione sana, ricca di tutto quello che serve, per cui non c'è niente di cui preoccuparsi. Basta vedere come se la cavano i tanti atleti vegani. Inoltre è gustosissima e voglio dimostrarvelo con qualche consiglio da parte di uno chef che ritengo spettacolare. Allora, Luca Giovanni Pappalardo, rivoluzionario chef umanista, autore di libri bestseller, io cito primo su tutti Pesci Diversi, ha collaborato per anni con il Corriere della Sera. Esatto, tutte le ricette che vedevate sul Corriere della Sera fino a qualche tempo fa erano proprio di Luca. Ha fondato il gruppo Facebook Chiedi allo Chef, blogger, podcaster, cultura sconfinata. Luca, che posso aggiungere? Direi che spero di aver detto tutto. Innanzitutto ti saluto perché mi pare la cosa più bella che io possa fare dopo questa presentazione, che è anche mia madre, ti giuro, grazie, nel senso che è proprio minimo. Sento un eroe omerico. E poi in quest'altra cosa, secondo me, guardando i nostri schermi che si incrociano, sembra una versione vecchia di te. Forse dovrei iniziare a diventare, visto che abbiamo la stessa età, cioè se mettiamoci un tratto distintivo, perché veramente sembra che tu stia parlando a te nel futuro. Ma di un anno, però, fra un anno. Vorrei ringiovanire perché mi sento un po' in difficoltà. O cambiamo look, tutte e due. Sì, a barba e gli occhiali. Parla a te del futuro, come se tu dovessi arrivare a 100 anni facendo il vegano, facendo questo tipo di dieta, alimentazione, nutrimento, stile di vita. È stato chiamato in ogni modo, no? Essere vegani. Addirittura avevamo anche retaggio di qualche episodio manga di un robot che aveva come nemico appunto quelli che venivano da Vega ed erano vegani, no? Quante battute si sono sprecate, e diciamo che se la passava con delle belle ragazze, quindi faceva bene a combattere i vegani. E poi è un po' cambiata questa cosa. Io vengo da quella cucina, paradossalmente mi chiamo Pappalardo, che il mio cognome insomma dovrebbe essere proprio completamente il contrario. E me ne sono sentite dire di tutte, per quanto io non sia mai stato vegano, no? E quindi è un argomento che a me è delizia, mi appassiona tanto perché non si è mai fatta chiarezza, perché probabilmente non c'è bisogno di fare chiarezza su, come si può dire in maniera raffinata, ma ognuno fa quello che cazzo gli pare, finché non lede esatto, perché non dà fastidio agli altri.
Esatto. A me è capitato, quando ero a Milano, avevo il problema contrario in quel ristorante, è partito come un ristorante vegano, solo che poi a un certo punto gli amici dei vegani non volevano venire a mangiare lì perché non c'era niente per loro nella loro testa, no? Quindi all'inizio ho detto, vabbè, facciamo questo piccolo esperimento, mettiamo in menù anche qualcosa che non sia prettamente vegano, che poi nella puntata di 4 ristoranti appunto con Borghese il tipo pensava di mangiare il baccalà mantecato ma vegano, cioè un finto baccalà. E sono iniziati ad arrivare anche gli onnivori. Quanto è più carina la parola vegano, onnivoro, no? Beh, c'è una bella, l'onnivoro è il cattivo, il vegano, no? Sembra pieno di erbette, fiorellini, un po' come quello di cui appunto si nutre. Invece l'onnivoro sta sempre lì a caccia, no? Sembra anche questa una cosa. Diciamo, a un certo punto iniziavano ad arrivare anche i non vegani, però venivano incuriositi dai piatti dei vegani e quindi assaggiavano quelli e dicevano ma dai, il baccalà lo posso mangiare sempre, assaggiamo questo, assaggiamo quello, ed erano tutti contenti, no? E com'è possibile che la cucina vegana allora possa interessare anche l'onnivoro terrificante al tuo tavolo? In primo luogo, secondo me, che se la fai bene è sexy. Attenzione, l'ha detto Luca, la cucina vegana è sexy. Se la fai bene. Come tutte le cose. Da non confondere con la macrobiotica, e metto punto e non dico più niente. E sono completamente d'accordo. Esatto, chiudiamo. Veramente. Una cosa fondamentale appunto della cucina, ad esempio delle nonne, è che al tempo il sesso e la bellezza avevano tutt'altra struttura, no? Come la potevano avere nel Medioevo, nel Rinascimento, tutt'oggi nella storia dell'arte, del cinema, in quello che si vuole. La cucina delle nonne a modo suo era molto sexy, ma perché era proprio pastorizia pura, era proprio grasso, era sobbollire, rumori, sbattere di qua e di là, era proprio un linguaggio profondamente radicato in quello che era sexy al tempo. Quindi la Lollo Brigida o la Lorem si facevano vedere mangiando pizze, cannoli, babà, eccetera eccetera, era tutto godurioso, era una sorta di orgia, un po' come la grande abbuffata, no? Poi alla fine ha rappresentato con un film che vi consiglio anche se siete insomma deboli di stomaco, perché ti fa capire che mangiare soddisfa il desiderio. Ah, ma io se devo mangiare l'insalata che desiderio devo soddisfare, no? Ti dicono quelli. Cioè, innanzitutto magari c'hai anche più energia e non sei abbuffato e dopo pranzo potresti anche insomma fare qualcos'altro, leggere un libro e così, cioè non per forza bisogna si mangia bene se ci si appesantisce, no, anzi insomma tutto contro di noi. Mi sorprende sempre questa cosa, per cui quando tu sei all'estero, io ho lavorato diverse volte all'estero, e all'estero spesso prima di iniziare a mangiare ti chiedono un'insalata. Succedesse in Italia, minchia che sei a marò, l'insalata, sei una pecora, stai male. No, quello che fa l'insalata è un po' come tu quando vuoi andare a farti una mega sbornia con i tuoi amici, cosa che ovviamente sopra i 18 anni, se avete raccomandazione bevete poi fate guidare un altro, prendete un taxi, ti scoli una boccia di latte, nel tuo caso latte di riso, per fare patina. Quindi l'insalata a cosa serve? A non farti ammazzare di tris di primi come prima cosa che ordini, anzi addirittura sarebbe più opportuno decidere da menù dopo che hai mangiato la tua insalata, in modo tale che il tuo organismo fai la spesa quando hai fame. voglio vedere un vegano, dov'è il tofu, dov'è il seitan marinato, dov'è, oh mio di sbavando. No, mangia sempre qualcosa prima di avere a che fare col food, in qualunque modo, e decidi a stomaco non dico pieno, ma cioè, insomma, che hai un po' di zuccheri nella testa che ti si muovono con serenità, perché il desiderio ti fa finire troppo in fretta poi il pranzo e non solo, e poi insomma digerisci male eccetera eccetera. Quindi innanzitutto partiamo dall'insalata. Come tu mi domandi come si fa a fare un'insalata buona, la prima risposta, come qualunque chef potrebbe dirti, materia prima eccellente. La base. Io non so, tu risparmi per il gel per i capelli, per farti una barba della Madonna dai barbieri hipster, quello che vuoi. Minchia, 2 euro in più per una insalata di qualità che già sia saporita senza che la devi ingrassare in ogni modo? Ma questo è niente, perché poi nell'insalata tu puoi metterci quello che diavolo vuoi. Io penso all'estate, ad esempio, la cipolla di Tropea, il cipollotto fresco ultra mega digeribile, perché io la cipolla non la mangio
mangio perché preferisco un piatto di ragù, ma porca mia, vedi la differenza? Cioè, ruzzi di più il ragù che la cipolla. Ora capisco che tu dici la peperonata, ma non è che sei sempre sul limite di farti il bagno dopo 10 minuti. Insomma, tutto va estremamente bilanciato. Però l'insalata, che è una cosa buonissima, addirittura pensa, adesso vi sgancio una ricetta così al volo, io la arrostisco. Ora, non è che ho inventato nulla, perché adesso lo fanno tutti. Comunque, se voi ci pensate, la scarola, che è un'insalata comunque, dove si mangia? Sulla pizza. La pizza con la scarola, l'uvetta, poi ovviamente lì ci mettono acciughe, pecorino, lì è quello che vuoi. Scarola e uvetta, ciao. È una cosa, la scarola ovviamente è ripassata prima con l'aglio, anche del peperoncino, cioè senza aver paura di mettere, c'è gente allergica all'aglio. Io a un certo punto sul menù ho dovuto scrivere siamo in Transilvania. Non solo a Bologna, siamo in Transilvania, perché l'ASL, l'Unione Europea, non parla neanche da lontano di allergia all'aglio. Se voi pensate che ogni volta che mangiate dovete limonare con qualcuno, cioè ditemi veramente, perché siete veramente delle persone invidiabilissime. Io non credo che poi ogni pasto dopo dovete limonare con qualcuno. Sarebbe un problema anche, secondo me, no? Da un certo punto di vista. Madonna, senza di un altro. O se no fate mangiare l'aglio pure all'altro. Esatto, così si compensa e vanno tutti d'accordo poi dopo. Sai perché spesso la cucina vegana non è saporita, come dicono gli altri? Perché non mangiano l'aglio, perché non mangiano la cipolla, perché comunque sei vegano e sei pure strunzo, no? Cioè, scusa, stai selezionando, quello del problema dell'aglio e della cipolla è anche per gli onnivori. Per Dio, è veramente un problema. E tra l'altro sono gli antibiotici e disinfettanti del nostro organismo per eccellenza. Senza effetti collaterali. Il cibo, soprattutto l'utilizzo, non quello grasso, parlo di verdure, di grassi vegetali, eccetera, eccetera. Insomma, fanno parte proprio del nostro organismo per delle semplici cose. Una è l'acqua, cioè le verdure, la frutta, parliamo anche degli oli essenziali che ci sono nella frutta secca, cioè, però ad esempio la verdura e la frutta già acqua. Di cosa siamo fatti noi? Acqua. Quindi, insomma, mi sembra che parliamo la stessa lingua, giusto? Assolutamente Se d'accordo. tu mangi, ti nutri esclusivamente di grassi, proteine, animali, eccetera, eccetera, finisci come gli statunitensi, e non solo, anche Sud America, eccetera, eccetera. Sei ciò che mangi, un grandissimo maiale. Sì, è un problema tra l'altro che anche in Italia ultimamente, ho visto le statistiche, è molto in crescita. Secondo me c'è una libera interpretazione della dieta mediterranea. Ho visto persone che mangiano carne, formaggi e pesci tutti i giorni. In realtà la dieta mediterranea sarebbe una piramide dove sulla punta ci sarebbero carne, formaggio e pesce e sotto ci sono verdure, frutta e cereali. Quindi le calorie sanno anche i bambini delle elementari. Esatto. Noi poi andiamo a dimenticare. Il 98% delle malattie che abbiamo oggigiorno derivano dalla cattiva alimentazione. Sì, io sono d'accordo. Io individuo sono due problemi: la pigrizia e la cattiva alimentazione. Sono i due problemi principali che secondo me affliggono oggi i ragazzi di oggi, ma anche la nostra generazione. Ti posso chiedere di mettere una musica riflessiva e seria, perché vorrei fare una confessione. Assolutamente sì. Grazie. Sono vittima della pigrizia. Questa forse posso darti io qualche consiglio. Trasmetto da un divano. Però col tuo mestiere diciamo che pigrizia è nel tempo che ti rimane, perché per tutto il resto del tempo della giornata si corre come dei matti, Pare che i cuochi invecchino come i cani, non a quattro zampe, ma ci si arriva. Qual è il tuo piatto preferito plant-based, quindi a base di piante? Ma ne avrei diversi. Io ad esempio potrei, in questo periodo, io non sono per i piatti troppo composti, non lo sono più, mettiamola, che il mio nuovo, qualche anno a questa parte. Io in questo periodo dell'anno, ad esempio, perché potrei averne per ogni periodo dell'anno, con molta semplicità ti dico pomodoro e friggitelli. Fantastico. Pomodoro, insalata di pomodoro potrei mangiarne mattina, sera, in continuazione. E soprattutto poi i friggitelli crudi, arrostiti, fritti all'agro, che sono fonte di vitamine eccezionali, un peperone un tantino più digeribile, e devo dire la verità anche in questo periodo, in estate, tanto piccante, ma anche da mangiarmi il peperoncino che so, marocchino più dolce, eccetera, proprio a morsi così. Buonissimo. Perché
mi aiuta a sudare e ad espellere le tossine. Siamo in un ristorante italiano qualunque, ok? Se qualcuno volesse mangiare un piatto vegano in un ristorante qualunque, per evitare di non mettere in difficoltà lo chef oppure evitare di chiedere cose che sono fuori, diciamo, dalla grazia di Dio, che cosa consiglieresti di ordinare in un ristorante classico italiano? Sembra che voi vegani siate apparsi all'improvviso ieri, no? Quindi entri in un ristorante italiano, sono vegano, capito? Cioè, restano senza parole, sono urla sconclusionate che arrivano di solito fino alla cucina. C'è un vegano! Sì. Mi è successo, mi è successo. Io non so che dire, però c'è la pasta al pomodoro, ad esempio, l'aglio e olio, ma infatti, come dici tu, non parliamo di cose, perché poi la cucina vegana si può fare a livelli impressionanti, anche tecnicamente, per quanto già fare una pasta al pomodoro tecnicamente, vedere il prezzo, la pasta che mettevo al costo più alto al ristorante, e c'avevo anche il riccio, ma il pomodoro, per me lo spetto il pomodoro, se lo volevi, ma tu l'hai assaggiato pure, per me era fantastico. Il piatto più importante del menù, una pasta di altissima qualità, quindi con una cottura magnificamente al dente e tanto sugo al pomodoro. A seconda del pomodoro che usi, il sugo ha più o meno bisogno di caramellare, potrei anche sul sugo al pomodoro potremmo parlarne per ore. Ecco, la pasta al pomodoro per me, con una foglia di basilico, per me, dimenticavo l'aglio, mi ci ha aspettato perfettamente, lo vediamo qua, è il cibo perfetto per un vegano, perché ce l'hai estate, inverno, primavera, autunno, e certo, chiaro, non è che vai, se diventi un cliente fisso di quel ristorante per mangiare un giorno la pasta al pomodoro, certo. Da parte nostra, dei cuochi, dei chef, chiamiamoli come chiamiamolo, ci vuole assolutamente una parte del menù dedicata all'assenza di proteina animale. Non sto parlando per i vegani, perché mi sembra riduttivo, quello che voglio dire, non è che stai facendo una cosa speciale perché nel tuo menù c'è una parte completamente vegetale, legumi, e quello che è normale per un cuoco avere il menù diviso così. Ecco. Questo voglio dire, anche nei ristoranti più tradizionali di Roma. Sì, infatti la giuria che cosa sono? Il problema sono i dolci, che scherzi. Il dolce per eccellenza è la frutta. La frutta, esatto, anche secondo me hai ragione, è un dolce. Anche lì non è che ti devo proporre per forza la Macedonia e basta. Però che ne so, frulli 2 fragole, le fai diventare una mousse, un gel, può diventare anche un piatto, e non sono ormai cose che fanno i maghi. Ormai in cucina voi fate cose anche superiori a quello che sappiamo fare noi in un ristorante dove abbiamo più piatti, più fretta, dipende. Quindi il dolce può essere semplicemente la frutta di stagione rielaborata in un modo decente. Ormai la pasticceria, una frolla può essere fatta tranquillamente senza la parte animale, certo. Ma non da secoli, non è che è una novità, la frolla è solo con le uova e il burro, no, sono tutte stronzate. Il problema della cucina italiana è che non vuole riconoscere il fatto che una cucina fondamentalmente è fatta di piante. Ecco, un altro dolce vegano che mi è venuto in mente è il cioccolato fondente. È buonissimo, io ne faccio uso, come dire, tipo droga. Farmaci, insomma, che riesce a crearti il cioccolato fondente, ma è un discreto problema. Io non riesco a uscire da qualunque posto che venda cibo senza comprare del cioccolato fondente. Fondente, quelle cose che ti soddisfano al 100%. Ad esempio, te parlavi molto dei legumi, no? Parlavi di lenticchie, parlavi di ceci, parlavi di hummus. Noi con l'hummus siamo abituati a pensare sempre a quello di ceci. In realtà puoi frullare tutto nel mondo, basta avere un mini pimer, basta avere vi sto dicendo un segreto che rivela veramente una potenza nelle vostre mani, il mini pimer. Potete frullare tutto. Il porré di fave. Il porré di fave, ad esempio. Fave e foglie, come dicono in Salento, no? Di fave secche. Fave secche, stupendo. 2 pomodorini caramellati dentro, della cicorietta ripassata. Sai cosa significa macco di fave? Macco, la parola macco significa strage. Fantastica, strage di fave. Strage.
perché loro stanno lì e si sfrantumano per il nostro godimento. Sono E buonissimi. quando il pezzo diventa così gelatinoso e lo puoi passare con un cucchiaio, farne una quenelle e diventa un altro piatto il giorno dopo. Questa cosa dello smartphone, anche per fare questo collegamento, un po' mi aveva lasciato perplesso. Io avrei voluto tanto spedirtelo tramite video con la cinepresa, è un Super 8, poi tu ti sbattevi per rimandare tutto nel montaggio, passarlo in digitale, metterlo su YouTube, eccetera eccetera. Lo avrei trovato un tantino più onesto da parte nostra. Lo fare so, tutto con le... lo Perché so. così invece lì facevo lavorare altre due persone, uno con le luci puntate, l'altro che girava il cameraman, insomma creavi anche un po' più, ecco, non essere pigri crea economia e crea lavoro, hai ragione, insomma. Infatti secondo me è tutto da cancellare e da rifare questo tipo di... Magari se questo video ottiene, facciamo 1000 visualizzazioni, alla 1000ª visualizzazione ci organizziamo per bene, facciamo una puntata seria con tutto quello che serve. Grazie Luca per i preziosi consigli e per la chiacchierata. Adesso passiamo alla ricetta del porridge. Vi faccio vedere come si fa il porridge. Allora, per fare un buon porridge avete bisogno sicuramente di fiocchi d'avena, che possono essere come questi Minion, oppure se sono grandi li potete tritare, latte di avena bio e zucchero. Adesso vi dico le proporzioni. Allora, servono 30 grammi a testa di fiocchi, poi servono 75 ml d'acqua sempre a testa e un pizzico di sale. Nel frattempo mettiamo dentro 160 ml di latte d'avena a testa e quando l'acqua si è asciugata aggiungiamo il latte. Versiamo il latte nel pentolino e aggiungiamo un cucchiaio di zucchero sempre a testa. Poi vi lascio tutte le informazioni in descrizione e il link alla ricetta. Vediamo subito per non far attaccare lo zucchero. Bastano pochissimi minuti, poi quando inizia a vedersi il bollore si può tranquillamente spegnere subito se si vuole un porridge più liquido. Se invece lo si vuole più cremoso basta farlo bollire qualche secondo in più, ma non esagerate perché veramente basta pochi secondi di bollitura. Ed ecco fatto, il nostro porridge è pronto, adesso basta semplicemente versarlo nelle ciotole e aggiungere frutta a piacere. Io di solito metto banana e mirtilli, ma va bene anche mela o qualsiasi tipo di frutta vi piaccia. Per bilanciare proteine, grassi e carboidrati a me piace tantissimo aggiungere anche della frutta secca, in questo caso metto mandorle e anacardi, ma vanno bene anche noci, nocciole o quello che vi piace. E per renderlo ancora più gustoso un goccio di sciroppo d'acero non guasta. Ciliegina sulla torta, aggiungo anche un pizzico di cannella che a me piace tantissimo. Sbizzarritevi aggiungendo mirtilli, fragole, lamponi o quello che più vi piace.